No, no, io con quelli lì non ci vado. Sono testacchioni. Sì, forse l'impostazione sarà anche giusta, ma ci sono troppe cose. Certo che il mondo va male. Vuoi che non lo veda? Sono più a sinistra di loro, io. È che loro sono ingenui, ignoranti, non hanno dubbi. Mentre io sono problematico. E prima di prendere una decisione, gli intellettuali sono razionali, lucidi e imparziali, sempre concettuali, sono esistenziali, molto sostanziali, sovrastrutturali e... Capita che molte guide politiche, menando vanto, qualifichino il proprio come il governo del fare. L'affermazione tradisce il culto fascistoide dell'azione per l'azione, la quale, bella di per sé, deve essere attuata, punto e basta. Il riflettere è superfluo. Da qui il loro atteggiamento ostile nei confronti della cultura e di coloro che ne sono considerati chierici, e cioè gli intellettuali, apostrofati come professoroni o come radical chic. Ogni cittadino degno di questo nome, invece, dovrebbe essere un intellettuale, e cioè dovrebbe adoperarsi, come vuole l'etimologia latina della parola, per intelligere, comprendere, leggere il dentro, intus, delle cose al fine di metterle poi in relazione tra loro, inter. Se così stanno le cose, si può tentare una definizione minima di intellettuale. Questi è chi riflette seriamente su se stesso e sul proprio lavoro, chi si sforza di mettere insieme le parti col tutto, chi si sottrae alla moda, dall'avverbio latino modo, che significa adesso, subito, e quindi alla tirannide dell'eterno presente, e si fa inattuale mettendo in dialogo tempi diversi e saperi distinti. Chi, pur restando fedele a se stesso, si apre agli altri con cordiale simpatia umana e con vivace curiosità. Chi ha eletto il dubbio quale proprio genio protettore. Chi non trincia giudizi come un oracolo, chi non si prende per una incarnazione del bene e del giusto. Intellettuale, infine, è chi distingue, Bobbio insegna, tra politica culturale, per la quale la cultura è serva del potere politico, e politica della cultura, per la quale, invece, la cultura è di stimolo a non essere servi di nessuno.